Ben trovati con l'informazione a cura di meteocalabria.net. Ci avviamo verso un fine settimana contraddistinto da un generale aumento della nuvolosità, causato da venti di ostro e scirocco. Venerdì 24, cielo sereno sull'Alta Calabria, aumento della copertura nuvolosa sul medio-basso ionio, dove nel corso della serata non ci sentiamo di escludere locali piovaschi. Temperature in generale aumento, venti dai quadranti meridionali, forti nello stretto di Messina, moderati altrove. Marioni e basso tirreno mossi, poco mosso, l'alto tirreno. Sabato 25 gennaio avremo una nuvolosità più compatta sulle ioniche, dove nel corso della giornata saranno possibili deboli piogge, poco nuvolose d'assenza di fenomeni sul resto del territorio regionale.